si sia cominciato molto tardi. Zaia non fa il governatore da ieri. Zaia ha aspettato la fine di questo governo per intavolare una discussione. Però voleva il risultato del referendum. Sì, ma lei dice poteva farlo prima. cioè non c'era l'unanimità in Consiglio regionale. Bastava fare una mozione che durava un'ora e che risparmiava peraltro qualche decina di milioni di euro. Cioè lei dice non andare al voto. Non andare al voto sul referendum. L'ha voluto fare per un fatto politico, non per un fatto procedurale, neanche per un fatto di legittimazione, perché nessuno in Veneto gli avrebbe detto no, non andare a Roma a chiedere maggiore autonomia. È stata una questione di campagna elettorale, rispettabile, perché ognuno fa le sue scelte, però assolutamente ne paga le conseguenze la Regione, perché un anno fa, anche solo un anno fa, noi avremmo potuto recepire quell'accordo che il governo ha sempre detto che era disponibile a scrivere insieme alla Regione, l'avremmo recepito in legge di bilancio. Però secondo lei non c'è un peso maggiore arrivare con 2.400.000 veneti che dicono Guardi, sì, vogliamo l'autonomia, no? Assolutamente no. No. Preintesa arriva o no? Questo dipende Perché in teoria sia Gentiloni che Bressa, ovviamente poi il sottosegretario Baretta, altri hanno confermato. Ma io penso che ci sono tutte le condizioni per farlo.